Sento che la mattina messo su presto che appena giorno io sono contento perché appena spunto su io lo vai a tagliare. E lo butto sulla lassa dalla finestra, io chilo tutta la luce che passa, che tanto è un desiderio, io chilo questa luce che... Ma la sua cassa è tutta funciachina senza lasciare né dannuto come se fosse mangiare, come se fosse un piatto che appetita, che tocca in bocca, se non magari a dita. E dopo la luce vira la mattina che fa spiglia, perché ciao, se domolo tutte cose, e a prima chi tombo con un tutto, e besso un manzione, ci comincia a capire qualche cosa, qualche situazione, che mi condono a mangiare che mi ha molto io, e mi conoscevo un che alla volta senza capire un ne stai, non hai sbattuto prima, non ne stai sbattendo ora, io è tutto vissuto pulito, la mattina me ne vai io, cantando, una volta avevo chiuso e tutte queste stazioni erano piene d'acqua, una macchina passava correndo e mi arrivava tutta l'acqua della pozzanghera che pare che avevano addomato la pompa dei pompieri. Poi sconcergiavo tutto, mi fece cangiare il sata e marcio vai in un posto che non aveva visto mai. E cameranno io in avanti arrivai in un posto tutto pieno di ciuri e domandando a qualcuno, ma chi benatiri sti ciuri? Non mi rispondeva. A domandando a tutti quanti, ma chi benatiri sti ciuri, ma chi benatiri sti ciuri, non mi rispondeva. Ma un bicchierello che me l'hanno rendo per questi sti ciuri erano i ciuri dell'arroganza e della malagrianza. E tutta la gente veniva a mettere a casa stu fosso per farci fare una focata di fumo un euro. Nata bicchierella mi diceva che se uno non li taglia subito sti ciuri, diventano gli auto, come un peretalico, che uno la sapete dentro, liscio, longo, guarda. Ma una ritta magari che sti ciuri, più corte si tagliavano e più tardi crescevano. Una volta uno partiva lasciando terreni a casa con sti ciuri, al ritorno da quando i ciuri avevano cresciuto, non si vedeva più né terreni né a casa. Ce n'era uno però di sti ciuri. Ce n'era uno però di sti ciuri che tanto che avevano lasciato stare, che tanto che avevano diventato gli auto, che non si vedeva, non arrivava. E i radici erano a così lunghi che spaccavano la terra che non vanno, non ne batte il cuore dello vanno. Stava avvocato Rizza e ci succava l'aria, ma su come il cuore era forte, stava saudi e continuava a avanti. C'era magari un mondo, una radice stava indorciniata e stava fatto troppo chisso, era un punto cruciale, non bloccare questa crescita infernale. E pensando che io potevo rinascere, cominciai a scavare, senza manco più fermare per vivere e mangiare. A mattina mi soseva senza manco più tagliare e continuavo a scavare. Passarono giorni, mesi, anni e fino a che senza che manco me ne addonai, arrivai in punno, un ne batte il cuore dello mondo. E in punno, a sto punto sottono, scema era la data una roccia tutta bagnata, l'ultimo pezzo di radici sventurato. Scegno forbice e potello mi avvicinava per tagliarla, per cubiciarla, per sconcerarla, e che se mi avvicinava e che se mi s'ammuttosava, s'ammoscava, s'ammucciava, fino a un certo punto, a un punto certo, c'erano proprio tu sul savanvolato, due occhi ranno con una bocca nica e mi dissero con aria saporita. Tutte le cose sono commenate. Poi scogli serie e magari persati hanno bisogno di bere e non Dio che tu lì alle volte un desiderio. Girate presto ma con l'anga lesta che sotto il vero ti resta la semenza per poter cantare e chiarmare un posto onesto, ogni cose crescono presto. Ietta tutto cosa all'animale, canta come se non davissero appaiare, rapa la porta di liale e domani c'ha le porte come uno s'insigna a camminare. Ietta poco, sangue, stellerianza, parla solo quando è cavolo dalla panza. Girate presto ma con l'anga lesta, sente sempre il cuore. Non sento la testa, non sogno solo tinta, tu che sai, di speranza io lo vedi con dipinto e se per caso riesci a farmi una cosa bella senza che mi si dia e ti rovino, io ve lascio stare, io vi faccio ripigliare, io lo ciato vi faccio pigliare, io è nasciuto di uno sputo di un uomo tinto che pensava che tutta la gente non sapeva niente, che non si ci poteva pigliare manco una fava di sto mondo unito, stava perciò sputando che andava la semenza dello cuore ingrato, chino d'arroganza. Ora che ti ho detto tutto quello che mi risulta di sta radice longa, aspetto che tu mi rispondi tagliandoti quest'occhio tonne che si allippano tutte quante quando la seconde. Voglio che riesci a levarmi sta maledizione che non ci su che supportazione a tutto quello che stiamo combinando per lo scudo di un uomo tinto che si eva lamentando in che di scuro lo mondo che prima ieva Satano. Pariano il socio largo e grosso non sapeva se poteva uscire vivo di sto fosso con fobici dalle mani ci ha dato il primo coppo, un secondo fino a che scipparono tutte le mani nelle mani. Ida non si muoveva, non piangeva. Mi disse che una cosa sola voleva che scendo di sto fosso, io avevo a andare stabilita a radice infernale dall'angolo reale. Un'Ida finalmente poteva rinascere e tagliare il mondo con l'occhio normale.
cercando di fare presto mi sarra vicino alla sacchetta, cacchiarai stu posto quanchi, schina, pere, stanche, passarono giorni, mesi, anni e fino a senza che manco me ne addonai, arrivai a bere la luce sopraffina la mattina e scendo di sto posto da tutta sana, si muoveva, abballava fino a che a un certo punto usciva la sacchetta e si cantava perfetta, nella montagna iauta, unne senza fare complimenti, Sant'Orcinio no, terrino, e con lo sputo mio, un poco di acqua, che bendo di scirocco. Ecco la pianta dal cuore lurdo canciao, colore diventavo chiara come una luce rara. Passando giorni diventavo luce, pepe su una luce. Sapore auro, pepe su una vare. Sapore aspro per tutti quelli che non vanno bene. Era una pianta ciarusa e bene, era tutta arretriata, che una volta avevo stato cantata, girate presto, ma con l'anca destra, che sono vero e oggi non mi sbaglio. Oggi un mondo è diventato una festa. C'era una volta una radice longa che aveva sotto un posto. Era tinta ma si immaginava tutta la luce che la mattina si addumava. Era tinta andare a pensare che ora fanno ciauro di rose e mele. Se poliziolo pensiero brutto con acqua, sputo e vento, sollevò tutto. Come le cose vengono trasformate, magari cose più tinte vengono canciate. C'è sempre una porta che apre in ogni situazione, così sta solo vento. La porta cose nuove. Le cose nuove sono magari i vecchi. Queste sono le satire e porte aperte. Porte cuore stiamo parlando. Leva la parola come sta scudando.